Isolario, mappe di isole e arcipelaghi visibili e invisibili. Isolario, mappe di isole e arcipelaghi visibili e invisibili. Ciao. Nel nord del mondo viviamo nella società del diritto, della libertà, dell'autonomia. Allora, secondo te, perché crescono i suicidi? Beh, c'è un paradosso che appare. Da una parte, uno dei miti più forti della nostra contemporaneità è quella dell'autodeterminazione. Chi sarebbe contro? Bisogna essere autodeterminati ovunque. Bisogna avere il diritto di scegliere la vita, la morte, il proprio progetto di vita, tutto insomma. Anzi, viversi non autodeterminati, non con il diritto all'autonomia, è considerato una lesione alla cittadinanza. Il paradosso sta però che c'è un'altra realtà dietro le quinte. È quella di una società che nello stesso tempo ha, come dire, zone di dipendenza, persino a volte di tossicodipendenza senza tossico, dunque qualcosa che non ha niente a che fare con le sostanze tossiche abituali, zone di dipendenza grandissime. Avevamo evocato qualche tempo fa la dimensione degli oggetti. Il mondo degli oggetti è uno di quei mondi a cui noi siamo oramai legati in termini a volte tossicofilici, di necessità dunque. Avevo evocato i neobisogni, che sono un'altra delle caratteristiche di una società e di una condizione dipendente. Ora, questa dipendenza negata ma presente, questa dipendenza ha una serie di, come dire, condizioni che ci vengono da fuori e che ci obbligano, perché fuori da questo obbligo è come se noi non avessimo più uno spazio di manovra, come se fosse in gioco terribilmente la nostra stessa identità sociale e persino la nostra identità umana. C'è un fenomeno tragico che sta in questo paradosso e che è il fenomeno di chi si toglie la vita. Spesso chi si toglie la vita noi lo riduciamo a un fenomeno psicopatologico, in fondo c'è qualcosa che non va nella sua mente e dimentichiamo che il suicidio, pur nella sua drammaticità, è una delle condizioni tragiche della nostra libertà. È forse una condizione, come amo dire, una condizione della malattia stessa della libertà. E questa condizione viene a galla quando, per esempio, tu vuoi liberarti da una troppa dipendenza, che ti costringe, che ti toglie qualcosa della tua umanità e tu in questo modo tenti di in qualche modo trovare un altro luogo, altrove, un altro spazio, che non è più di questa vita, per liberarti da questa dipendenza terribile. Però nello stesso tempo, anche l'altro versante, quella della autodeterminazione che scivola nella indifferenza degli altri nei tuoi confronti, nella solitudine dell'uomo metropolitano, come lo chiama Bauman. Anche quella è la condizione dentro la quale può nascere la voglia di cancellare la vita. Isolario, mappe di isole e arcipelaghi visibili e invisibili.